Gloria in essi esistirò Ma che ho? Presidente appassotinus, buone volontà Ehi la casa di Topolino! Ma bisogna essere ristronzi però eh Ehi la, salve, sono io Topolino! Allora vi voglio fare un salto nella mia casa? Madonna di Dio, cane! Ah si? Grandioso! Su, andiamo! Porco mio! Me ne ero quasi dimenticato! Per far apparire la mia casa dobbiamo dire la parola magica Tisca, tusca... Porco mio! Diciamola insieme! Tisca, tusca... Porco mio! Ehi oh! Ecco Topolino! Ma cos'è sto telefono porco dio? Qui ti puoi sentire come a casa tua! Porco dio! Vi aspettiamo qui tutti Per giocare insieme a noi Vi aspettiamo qui tutti L'appello! Paperino! Ma porco dio! Perina! Vaffanculo! Dio cane! Dio schifoso can! Minni! Madonna puttana! Dio porco! Vi aspettiamo qui tutti Per giocare insieme a noi Vaffanculo! Dio porco! Madonna puttana! Vai mona, cortesia, simpatia, porco dio Vai casino! Vaffanculo!